essere inumano quando te l'ho detto non mi hai ascoltato hai detto è quello giusto stavolta l'ho trovato ti dissi facci piano anzi stai attenta già sei partita in quinta ora rallenta ma tu non hai voluto sentir ragioni lui hai detto mi regala grandi emozioni splendevano de gioia quegli occhi blu di colpo sei sparita non t'ho visto più io non ho smesso un attimo d'averti in mente ma un core innamorato si sa non sente non vuole sentire storie o motivazioni ma lotta per far vincere le sue ragioni ti sei concessa subito tra le carezze mostravi le tue fragili insicurezze col tempo diventate vere certezze infami portatrici di debolezze ti sei concessa facile fino all'osso così ti ha messo subito le mani addosso ma non per denudarti o far l'amore per far testa in silenzio lì con il dolore hai detto è colpa mia lui non c'entra niente sono state irrispettosa e disubbidiente perché se lui l'ha fatto l'ho meritato senza pensarci un attimo hai perdonato con il tempo è andata avanti la stessa storia ti affliggono i ricordi nella memoria quei segni lì sul volto quegli occhi neri coperti da un sorriso li nascondevi sembrava ormai sfiorita la tua dolcezza quel viso logorato dalla tristezza purtroppo è nota a tutti la maratrama che un uomo settimena vuol dire che non t'ama è il vero e solo artefice del tuo disagio che poi a chiamarlo uomo ci vuol coraggio la forza dentro te hai ritrovato per poi gridare al mondo l'ho denunciato